Devo farlo? Non lo so, non me lo ricordo. E le cicale... Aspetta! Dai, così! Ancora! Dai, sui fianchi! Cicale, cicale, cicale! Dai! Brava, vai Bianca! Brava! Di chi fa male Cicale, cicale, cicale Di chi fa pianto Cicale, mamita, quentata Guarda lei! Sole rosso fa l'arancia di lassù Luna gialla fa limone di qua giù Per cui la vuole Cicale, cicale, cicale Ma basta, ma basta, ma! Paola Ferrari! La simpatia della Ferrari! Che scherzi mi fai? Milli scusami, milli scusami